Di miliardi eroi, abbiamo il cuore a strisce Portaci dove vuoi, verso le tue conquiste Dove tu arriverai, sarà la storia di tutti noi Solo chi corre può, fare di te la squadra che sei Di miliardi eroi, siamo la curva in festa Come un abbraccio noi, e ancora non ci basta Come un abbraccio noi, e ancora non ci basta Come un abbraccio noi, come un abbraccio Come un abbraccio noi, ma un abbraccio noi Come un abbraccio noi, come un abbraccio Come un abbraccio di Qadira E' un buon finito, non è? Fungi l'abbraccio, tra l'abbraccio Difficulti per Sorrentino L'abbraccio, ma la pace Come un abbraccio, tra l'abbraccio Come un abbraccio Come un abbraccio Come un abbraccio E' un abbraccio E' un abbraccio Ma un abbraccio Andra, into la speculazione Sopported by Zrao Cancelo, Cuadrado going on alone. Ronaldo. Se qualcuno si potrà avere la confidence di farlo da qui, è il ragazzo. Assolutamente, il right option. Il pratico da questa corner. Dybala. Stipinski, un bell'equalizzer. Stipinski, un bell'equalizzer, ma guarda la delight per la curva. At the back and the pressure here from that man, Ronaldo, in space once more. Giaccherini goes over, penalty, Chievo. Cancelo can't believe it. For 2-1, cool as you like. Doesn't celebrate the former Juve man, but the defending champions are in trouble. And those fans are loving it. And it's... Bernadeschi. Comfortable for Sorrentino. He's made an impact though, hasn't he, Bernadeschi, since coming. Bernadeschi. Free header. And Ronaldo. That was a chance, straight at Sorrentino. Oh, that's a big chance. Can he get Juve out of a hole? It's immediately into the action. First touch, Mario Mandzukic. And he... Here's Ronaldo. Ronaldo! A piece of magic. What a save. Bit too cute though. Ronaldo! What a challenge. Now Dybala. Dybala onto that left foot. In swinging, equaliser. Bonucci. On his Juventus return. Levels things up. Well, I just wonder, did he get the last touch or was this an own goal? Ronaldo. Saved again by Sorrentino. Andro. Twisting and turning. Bernadeschi! Off the bench. And having been denied a couple of minutes ago, Juventus get their goal and maybe get their opening night win. Well, there's no mistake in this. An opening night in Verona. Well, there's no mistake in that one. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Grazie a tutti.